Gli ho già detto signora, suo marito e suo figlio debbono essere spariti da una settimana prima di iniziare le ricerche Vorrei tanto poterle aiutare, sul serio, ma siamo molto occupati qua giù Scacca a re Ancora niente Sai, è la stagione dei coguari e quei cosi non scherzano mica Un aereo di salvataggio, prendi i lanciaraggi Qua non si tratta di uno dei tuoi lanci di razza al picnic della chiesa, Flanders, questa è una cosa seria No Beh, non fa niente Quando verranno a salvare lui, salveranno anche noi Oh no Ecco la nostra occasione, i delfini salvano sempre gli umani dispersi in mare Tornate qui, tornate qui Siamo spacciati, siamo spacciati, super spacciati, spacciatissimi, super spacciati, spacciatissimi, spacciaterrivi, spacciati, spacciati Flanders, torno in te Grazie, Homer, non so che cosa Papà, credo che stia bene ora È meglio essere sicuri piuttosto che pentiti Scusa Spacciati Mi sto niente ancora Niente, come mi sa, qualcuno si è fregato tutte le birre e le affettate Allora fermi tutti, io non vado da nessuna parte finchè non facciamo rifornimenti Sai, Homer, questa patatina al formaggio è il nostro ultimo boccone Mi ringrazierai quando ci ritroveremo a friggere un grosso pesce succulento Buon viaggio, patatina Tornerà, vedrai Vieni, pesce pesce, lino, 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 ti aspettiamo Figlio, al termine di questa gita ti avrei regalato una cosa, ma visto che forse non sopravviveremo Voglio che tu l'ambi adesso Un vero coltello svizzero figo L'ho rubato a quel Borg 9, sai Non preoccupatevi ragazzi, ci penso io a lui, con il mio fedele Papà, so di essere stato un tantino duro con te in questi ultimi giorni Se avessi la forza di alzare le braccia ti abbraccerei Grazie figlio Ora sta attento quando Papà, non prendertela male, ma mi domandavo perché sei venuta a questa gita La funesta puzza della morte incombe Hamburger Ehi, un momento, anch'io sento d'odore di hamburger Secondo questa cartina c'è un crusty burger su una piattaforma petrolifera e mare aperto È proprio quello che stai annusando, Homer Oh, se non fosse per questa dannata nebbia saremmo salvi Oh, il diavolo la nebbia Da quella parte, Vira, abbiamo i minuti contati Oh, sto prendendo un bagno con questa impresa Lo sapevi che su queste piattaforme non c'è personale Chiudete questo maledetto posto, qui non ci verrà mai nessuno Oh, dammi 700 crusty burger Vuole anche delle patatine fritte Ci sei riuscito, papà, ci hai salvati Sono fiero che tu sia mio padre Oh, no, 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 sto mangiando Beh, è stata una fortuna imbatterci in questa vecchia colonia estiva abbandonata Ehi, ehi, vi va di cantare? Sì, sì, sì Nella vecchia pastoria C'era un cane pao Un cane pao Un cane pao Un cane pao Nella vecchia pastoria Un cane pao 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 Un cane pao